pastori ai magi. La narrazione della visita dei magi presso la Sacra Famiglia, quindi all'adorazione del Salvatore che è nato, ha una precedenza nella storia dell'arte rispetto alla raffigurazione della Natività. In effetti le prime adorazioni dei magi compaiono già nel secondo secolo d.C., prima che si rappresenti la Natività in senso narrativo. Questo perché era ovviamente considerato il momento della massima manifestazione del Salvatore subito dopo la sua nascita e il riconoscimento da parte di popolazioni estranee alla rivelazione al popolo di Israele, per cui certamente è un segno molto importante della venuta di Cristo per il mondo intero. Quindi questa Epifania incomincia nelle narrazioni storico-artistiche molto presto. Noi parleremo dell'adorazione dei magi tenendo presente l'opera con questo tema realizzata probabilmente da Alessandro Maganza e oggi conservata nel Museo dei Cappuccini di Milano. Alessandro Maganza fu un artista vicentino che lavorò dunque nella seconda metà del 1500 in area veneta. La sua peculiarità è quella di inserirsi con molto agio in quella che era la tradizione veneta di quel momento, quindi con riferimenti ad artisti come Tiziano, nel nostro caso più facilmente al veronese, e con accenti che ricordano anche il bassano. La nostra adorazione dei magi comporta alcune scelte formali che seguono una tradizione artistica molto antica. Ora noi osserviamo che il centro della composizione, quindi il luogo dove vanno tutti gli sguardi, che è naturalmente il bambino tenuto sulle ginocchia dalla Vergine Madre, ebbene questo centro non è il centro, diciamo, simmetrico della composizione artistica, ma è spostato da una parte. Questo perché già dall'epoca paleocristiana, ma anche in tutto il corso dall'epoca tardoantica e il Medioevo, spostare appunto la composizione con tutto l'interesse e gli sguardi appunto catalizzati da una parte serviva agli artisti ad indicare un andamento, un cammino, un movimento verso, ed è quello uno degli elementi più importanti in questa rappresentazione, perché noi dobbiamo capire molto bene che i magi si sono mossi da molto lontano per arrivare presso il Salvatore. Per presentare la visita dei magi a Gesù ci spostiamo dentro il Vangelo di Matteo, l'altro insieme a Luca che ci parla dell'infanzia di Gesù. Ma Matteo lo fa stabilendo un piano di racconto un pochino diverso rispetto a Luca. Anzitutto c'è da dire una cosa importante, che ci parla Matteo di alcuni eventi della vita di Gesù che non sono contenuti nei racconti dell'infanzia dell'Evangelista Luca, e lo fa in un modo estremamente stringato, cioè il materiale che noi abbiamo nel Vangelo di Matteo circa l'infanzia di Gesù è quasi un terzo rispetto a quello che abbiamo nel Vangelo di Luca. Perché dico questo? Perché la scelta che Matteo fa di alcuni eventi della vita di Gesù e della sua infanzia sono finalizzati all'idea che Matteo dà della nascita di Gesù nel mondo. Teniamo sempre presente che la nascita dei Vangeli si impernia intorno al racconto della passione, morte e risurrezione di Gesù. Poi, quando l'Evangelista Marco mette per iscritto anche parole e gesti di Gesù, ecco che nasce poi l'interesse anche ad andare a cercare eventi che riguardino la sua nascita. Ecco quindi la scelta dell'Evangelista Matteo per una comunità
probabilmente di matrice prettamente giudaica, quindi che ha nelle orecchie la scrittura e ha nella sua tradizione quello che è il contributo grandissimo che la legge, la Torah, ha per ogni ebreo, ecco che ad ogni sezione dell'infanzia di Gesù vengono messi a fianco in maniera diretta o in maniera indiretta testi della Sacra Scrittura di cui l'evento della infanzia di Gesù sono il compimento. Così, se dovessimo fare un parallelo, per Luca è una parola annunciata che si compie. Per Matteo è la scrittura antica che trova la sua realizzazione. Quindi vi è un qualche cosa di simile nelle due redazioni dell'infanzia e qualche cosa che in realtà differisce. Quindi osserviamo prima di tutto questo fatto, la centralità spostata nella composizione da una parte dove vi è la casa. Il Vangelo parla di una casa, il luogo dove erano, dove stavano in quel momento le persone della Sacra Famiglia, quindi la Vergine con Gesù e certamente anche San Giuseppe. La Vergine Maria si trova sulla soglia di questa casa, di questa costruzione. Generalmente la storia dell'arte non distingue il luogo della nascita, e quindi della natività, dell'adorazione dei pastori, dal luogo dell'adorazione dei magi, come se fossero eventi avvenuti in tempi molto vicini, quindi la Sacra Famiglia non si sia mai spostata dalla grotta di Betlemme. E in realtà, appunto, nel caso nostro noi osserviamo un edificio, una struttura architettonica non molto caratterizzata se non in muratura, quindi si vedono dei gradini, degli stipiti, e con una colonna mozzata. Ecco la presenza di un resto classico, una colonna che ci fa pensare appunto ai templi dell'antichità, ad esempio, è un segno che vuole indicare la caduta delle false credenze degli dei pagani che si sgretolano nel momento della nascita del Salvatore e ancora di più nel momento della rivelazione, nel momento dell'Epifania, del riconoscimento anche da parte delle popolazioni che vengono da molto lontano. La Vergine è seduta quasi come una matrona, appunto, che espone, presenta il bimbo che accetta l'omaggio da questi viaggiatori che vengono da molto lontano. Chiude, diciamo, il gruppo della Sacra Famiglia San Giuseppe, messo abbastanza di lato. Ecco, in questo caso non ha un ruolo particolare se non osservare, essere vigile, controllare. Lo vediamo in piedi con il suo appoggiato al suo bastone che osserva quello che sta avvenendo nei confronti del bambino. In altre adorazioni dei magi è facile che abbia un ruolo, un piccolo ruolo, cioè quello di accoglienza dei magi che arrivano e magari raccogliere i doni che vengono offerti al bambino. Il capitolo secondo si apre quindi nel Vangelo di Matteo con il racconto di questa visita dei magi, ma possiamo anche utilizzare questo testo per fare alcune riflessioni più di carattere storico, tant'è vero che siccome viene posta la notizia e il dato di fatto che Gesù nacque a Betlemme all'epoca di Re Erode, sapendo noi che Erode morì nel 4 a.C., siamo abbastanza sereni nel poter datare la nascita di Gesù qualche anno prima dell'anno zero. Ovviamente questi sono stati semplici errori di calcolo, ma è fondamentale poter storicizzare la nascita di Gesù non come un evento accaduto chissà dove, chissà quando, ma in un tempo preciso. In particolare il riferimento è agli ultimi anni del regno di Erode. Tra le altre cose, i personaggi che vengono richiamati qui, quindi Erode, i magi, eccetera, fanno capire che l'Evangelista Matteo ben conosceva come funzionavano le corti all'epoca della nascita di Gesù, ovvero i magi quando arrivano sono questi sapienti, studiosi dell'astrologia, forse seguaci di zoroastrismo o comunque qualche cosa di simile,
vanno subito alla corte del re, perché era prassi, era normale che ci fossero scribi e magi che consigliavano i re. Da questo punto di vista non ci stupisce assolutamente la redazione, che peraltro è verosimile, cioè ci racconta un evento nella sua compiutezza storica possibile. Per cui sgombriamo il campo da chi vuole vedere dietro questo testo soltanto qualche cosa di leggendario oppure semplicemente simbolico. Altra cosa interessante, questi sapienti stanno seguendo un segno, una stella, e probabilmente Matteo interpreta dietro questa riflessione puramente astrologica il contenuto di una profezia che è contenuta nel libro dei Numeri: una stella sorgerà da Giacobbe. Quindi vi è un modo di leggere la scrittura per Matteo che filtra dentro il racconto, e per noi che lo leggiamo oggi e che non abbiamo questo bagaglio nostro ci risulta semplicemente più difficile, ma all'epoca chi leggeva questo testo ne comprendeva appieno anche il valore scritturistico, che qui trova dalle sue radici il suo sviluppo come una pianta che veramente germoglia. Ecco quindi l'importanza di leggere questo testo: da una parte la sua storicità e veridicità, dall'altra il suo trarre la linfa dalle scritture, dalla Torah. E abbiamo quindi riferimenti non soltanto alle profezie, a Isaia, ma anche da testi che fanno parte di quello che per noi oggi è chiamato Pentateuco, ma che per un israelita dell'epoca di Matteo era comunque la legge, la scrittura sacra. Ecco quindi che questo testo ci fa entrare in dialogo con qualche cosa di molto più profondo. Inoltre la figura dei magi, che poi sono entrati nella tradizione con il numero di 3, ma per associazione sui 3 doni che vengono fatti. In realtà alcuni magi, quindi tecnicamente è più la tradizione successiva che affida a ciascuno un dono, ma la redazione così non si esprime. Erano i magi dell'epoca, quindi è possibile pensare che avessero un seguito e che fossero arrivati con carovane, che questo evento fosse stato raccontato anche nel tempo presente, perché fu qualche cosa di particolarmente straordinario. Ed ecco questi magi, ed ecco anche la motivazione che dicevamo dello spostamento di una prospettiva laterale e non centrale. I magi vengono da molto lontano, non vengono soli, vengono con un grande corteo, è un motivo che si è molto sviluppato in epoca medievale, soprattutto tardogotica. Ecco, l'idea di raffigurare il grande corteo in maniera quasi favolistica era un tema molto sviluppato nella storia dell'arte. Un grande corteo e moltissime persone. Noi vediamo una calca dietro ai magi, vediamo un gran movimento di personaggi, addirittura uno sembra sbucare tra i pilastri e le colonne sopra la Vergine Maria. Vediamo adulti e vediamo bambini. Ecco, è abbastanza interessante che Maganza qua inserisca anche dei paggetti bimbi molto giovani nella loro età, oltre a paggi giovanotti che accompagnano appunto i 3 personaggi principali. Il corteo viene da molto lontano, quindi non si era andati a piedi, è indicato quasi come una carovana, e quindi si vede un muso di cavallo, si vede un muso di un camelide, che sia un cammello, che sia un dromedario non c'è dato riconoscere, anche perché probabilmente Maganza, come molti suoi contemporanei, non aveva visto dal vero questi animali e non è precisissimo nella restituzione della figura. Ma detto questo, possiamo concentrarci veramente sui 3 re.
3 re magi. Allora li ho chiamati re, ma questo aggettivo, questa regalità che viene data ai magi non è all'origine, non ce ne parla così il Vangelo, e dobbiamo aspettare il Medioevo prima che sul capo di questi 3 visitatori del bambino compaia una corona. Insieme alle caratteristiche di stranieri, quindi con degli abiti che potevano essere facilmente individuati come abiti di stranieri, di persiani, di persone che venissero appunto dall'Oriente. Per il caso nostro, per la scelta appunto di Maganza, noi vediamo dei turbanti, così come molti turbanti sono sul capo dei vari accompagnatori, dai palafrenieri ai paggi, ai servitori. Ecco, turbanti che però hanno la corona, quindi questo titolo di regalità arriverà con le tradizioni medievali e rimane anche in questo momento. Ora sono 3, è evidente la motivazione dell'essersi fermati appunto al numero di 3, derivata dai 3 doni che vengono donati al bambino: oro, incenso e mirra, e generalmente si segue quest'ordine nel raffigurarli. Il primo è Melchiorre, secondo appunto ancora la tradizione extra biblica. Melchiorre è il più anziano, quello che si inginocchia nella nostra composizione presso il bambino, ha già portato ai piedi della Vergine e del bimbo il suo dono, e il suo gesto, notate bene che non porta il copricapo sul capo, quindi si leva la propria corona, quindi è un omaggio totale di riconoscimento della grandezza del neonato che viene fatta. Ebbene, il suo gesto è a braccia incrociate davanti al petto, un gesto molto interessante perché è veramente un gesto di omaggio, ma anche di riconoscimento della grandezza di chi si ha di fronte. Quindi questo è praticamente detto tutto. Dopo di lui vi sono altri 2 personaggi, come lui, magi, quindi erano considerati magi gli astronomi, grandi studiosi, ecco perché così vengono indicati. Ebbene, dopo di lui, dicevo, ve ne sono altri 2 che si apprestano a portare il loro dono. Vedete una figura che sta cercando anche in un baule, quindi si devono portare veramente i doni più ricchi che si possono avere al bambino. Ecco, uno è un pochino più giovane, di colori chiari, secondo le tradizioni del IX secolo doveva avere una barba rossiccia, e il terzo in questo caso è raffigurato con la pelle scura, proprio perché ai 3 magi nel corso del tempo si attribuiscono dei valori simbolici, quindi potevano essere le 3 età dell'uomo, ma potevano essere anche le diverse etnie della terra. Secondo alcuni sarebbero stati i discendenti di Sem, Cam e Jafet, cioè i figli di Noè che avevano ripopolato la terra dopo il diluvio. Ci troviamo di fronte quindi a un'opera di grande gioiosità nella raffigurazione, nella scelta dei panneggi e dei tessuti con cui vengono vestiti i personaggi, che in qualche modo sembra che desiderino abbandonare tutto questo, o perlomeno dar meno importanza a tutto questo, per avvicinarsi al bambino. Ultima cosa importante è che la redazione del testo di Matteo, che ci racconta dello scambio tra i magi ed Erode, ci parla poi dell'incontro tra i magi e Gesù, ed è questa poi il nucleo centrale della raffigurazione dell'adorazione dei magi. Alcune annotazioni che sono entrate poi nell'uso comune, a parte averne 3 di magi a cui è associato un dono, spesso e volentieri la loro presenza è associata alla nascita di Gesù, intesa proprio dopo pochi giorni, cioè li immaginiamo ancora all'ingresso di una capanna o di una grotta. In realtà il testo ci parla di una casa, il luogo dove stava il bambino, e questo bambino, almeno nella etimologia che viene utilizzata dall'Evangelista Matteo, non è tecnicamente un bambino appena nato, ma è già un bambino un pochino cresciuto. Quindi questo evento storicamente si situa nella vita di Gesù non esattamente nei primi giorni di nascita, ma già durante
ricade quella vita fatta probabilmente a Betlemme, dove Giuseppe e Maria si fermano dopo la nascita e dove trascorrono i primi anni di vita di Gesù, prima di andare in Egitto, così come l'Evangelista Matteo ci racconta, appunto per sfuggire all'ira di Erode, che ha dato ordine di uccidere tutti i bambini maschi nati primogeniti, probabilmente nell'arco di 1 o 2 anni, la così conosciuta strage degli innocenti. Quindi significa che Matteo ci dà della nascita di Gesù, la prima cosa che ci dice è questa rivelazione, questo riconoscimento che viene fatto a lui da persone straniere, da popoli che non riguardano la salvezza annunciata per Israele, proprio perché la caratura che viene data della nascita di Gesù è di una salvezza offerta a tutti, ma una salvezza che va riconosciuta. Ecco il senso profondo dell'omaggio, della adorazione che questi sapienti fanno di fronte a un bambino. E richiamo ancora l'evento della stella. La stella per i magi, per gli astronomi, rappresenta un segno importante nel cielo, perché è il segno di un'epoca nuova, una nuova era. Allora, nella nascita di Gesù si combinano, secondo la redazione di Matteo, 2 elementi. Da una parte vi è il compimento di una scrittura antica che finalmente spunta, dalle sue radici spunta il germoglio. Dall'altra vi è una coincidenza di un'epoca che si inaugura per tutti, per tutte le popolazioni. È un'epoca nuova, la salvezza è qui, è attuata, è riconoscibile. La possiamo adorare in un bambino che cresce, che sta crescendo con la sua famiglia. È molto potente questa immagine perché è carica di una speranza aperta per tutti. E con questo messaggio così importante che l'Evangelista Matteo inserisce nel suo scritto, i miei più sinceri auguri, perché possiamo fare tesoro di queste piccole conversazioni, delle quali ringrazio la dottoressa Giorgi che è stata con noi, con Frenaus, e vi do appuntamento a altri possibili approfondimenti di arte e parola, perché possiamo sempre guardare il mistero attraverso i nostri occhi, ma anche con quelli del cuore. Buon anno a tutti voi!